Cioè non mi sono fermata non è possibile Non è possibile È carino dai È così È così Mi sono zumato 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 Mi è stato il vento Stai avendo l'angolo è assorbito sono fumati ubriacano per quelli che fumavano le altre capito anche quando vado a concerti rete hai sentito quale carico no, mi hai dato a ci siamo quei concerti grossi reghe tipo rototonto no, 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 canarini sentiamo eh Jimmy, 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 Jimmy Jimmy, Jimmy, Jimmy porca di sera per prima prima Tensia di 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 di